Grande successo di pubblico ieri 4 febbraio 2020 presso la monumentale chiesa di Sant'Arcangelo ai Minoriti in Via Tennè a Catania, dove con inizio alle ore 20 si è tenuto il tradizionale concerto lirico in onore di Sant'Agata nell'ambito della settimana musicale Agatina 2020. La prestigiosa kermesse musicale, organizzata dal coro lirico siciliano insignito dell'Oscar della lirica e diretto dal maestro Francesco Costa, ogni anno si svolge con le adesioni, i riconoscimenti e i patrocini delle più prestigiose istituzioni pubbliche ed ecclesiastiche italiane. Quest'anno in particolare Catania è diventata, con il concerto tenutosi ieri, capitale della lirica e della cultura a livello internazionale, grazie alla straordinaria partecipazione all'evento concertistico della superstar Jessica Pratt, che per l'occasione è stata insignita del premio internazionale Giuseppe Di Stefano. Ricordiamo che Giuseppe Di Stefano è stato uno dei più grandi tenori della storia dell'opera, partner storico di Maria Callas, scelto dalla grande artista per stare al suo fianco in alcune tra le serate più riuscite della storia del melodramma. Premio più che meritato dunque per la virtuosa Jessica Pratt, salutata dal New York Times come soprano dal suono scintillante, sovracuto facile e disinvolto, agile coloratura e delicata grazia lirica. Jessica Pratt è considerata oggi una delle maggiori interpreti del mondo del più difficile repertorio belcantistico. La signora Pratt è la vincitrice di numerose competizioni canore internazionali, inclusa la Australian Singing Competition e la Vienna State Opera Award. Nel maggio del 2013 è stata insignita del prestigioso premio internazionale per soprani di coloratura La Siola d'Oro, Lina Pagliughi. Nel settembre 2016 le è stato conferito l'Oscar della lirica International Opera Award come miglior soprano. Catania ha avuto dunque l'onore ed il privilegio ieri di averla con sé e di poterla ascoltare dal vivo al Gran Concerto dei Minoriti, organizzato, lo ricordiamo ancora, dal coro lirico siciliano in onore di Sant'Agata nell'ambito della settimana musicale agatina. Il coro, diretto dal maestro Francesco Costa, ha aperto il concerto con l'Inno a Sant'Agata, un'opera scritta intorno al 1772 da Don Corsaro e musicata da Don Rosario Licciardello. L'esibizione è poi proseguita con Ave Verum Corpus di Mozart, Stabat Mater di Giuseppe Verdi, gli arredi festivi e Va pensiero sull'ali dorate dal Nabucco di Giuseppe Verdi, Patria oppressa dal Macbeth, coro di zingarelle e mattadori da La Traviata, Inno del Sole di Pietro Mascagni, Regina Celi inneggiamo Il Signore non è morto da Cavalleria Rusticana. A metà concerto si è svolto il conferimento del premio internazionale Giuseppe Di Stefano alla soprano Jessica Pratt, giunta dunque qui a Catania appositamente dall'Australia e che ha voluto onorare Catania con i brani A non credea mirarti e A non giunge uman pensiero, tratti da La sonnambula di Vincenzo Bellini e da lei egregiamente interpretati. Grande è stato il riscontro con applausi e standing ovation da parte del pubblico intervenuto. Catania Creativa è stata lì per documentare il prestigioso evento.
e soprattutto un soprano che ha fatto dei Bellini il suo nome tutelare, il suo vestito, il suo cavallo di battaglia. Viva Bellini, viva Jessica Biel. Vieni Jessica. Stiamo unendo tante belle cose, Sant'Agata, Bellini, il bel canto, veramente questa terra abbiamo anche un scopo di essere orgogliosi, voglio tutto noi di mettere sul nostro nome, Cornico Siciliano, vanto l'identità. Invito alla consegna del premio di Stefano e torni Stefano che c'è la motivazione. Premio internazionale Giuseppe Di Stefano 2020 a Jessica Biel. Soprano lirico di coloratura tra i più importanti al mondo, sofisticata musicista e virtuosa del canto, interprete raffinata del grande repertorio belcantistico, riesce a passare senza soluzione di continuità da Handel a Mozart, da Bellini a Rossini, da Donizetti a Verdi, da Strauss a Bernstein, con disinvoltura e sempre crescente in favore di pubblico e critica. Autentica prima donna sulla scena, dotata di un timbro limpido e acuti e sopracuti scintillanti, si distingue per la semplicità dei drammi nella vita di tutti i giorni. Jessica Felice omaggio dalla scena finale della sonnambula, anche del miracolo, questa è quella camera di battaglia.
ci formiamo un ciel d'amor, d'amor, Saluto agli amici catanese e quelli di Catania Creativa. Perfetto. Un grande grazie. abbraccio e spero a presto. A presto, lo speriamo anche noi, più di te. Grazie.
Cristo.